Aspetta un attimo Spero che non mi arrestano per aver chiuso il buco Ma non solo un bambino, anche una persona normale che non lo vede, viene qua a camminare Ma si è a pissare la sera Si fa prendere per il colo dentro il buco Chiudi il tombino Si fa prendere Si fa prendere Vi faccio vedere i cavi Ci sarà attenzione Filma quei cavi là Ma che c'è la curilla Eh Nino, noi facciamo 50 metri e saliamo dentro No, tutto è togliato, tutto fuori servizio Allora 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 Allora